Rieccoci in studio. Allora, cambio di ospite, il tema resta in qualche modo lo stesso, però diciamo che il target è diverso, perché stiamo parlando, inizieremo a parlare adesso con il dottor Claudio Gallo di odontoiatria sociale. Buongiorno dottor Gallo. Allora, il dottor Gallo è responsabile dell'unità operativa odontoiatrica di comunità dell'ULSS 16, siamo a Piove di Sacco, e quindi nel Padovano, un'odontoiatria d'eccellenza. Il perché è presto detto, perché diciamo che i pazienti che afferiscono al vostro centro sono dei pazienti particolari. Esattamente. Diciamo che noi ci occupiamo da molti anni di pazienti che siano portatori di disabilità in genere, sia di natura così connatale, quindi fin dalla nascita, oppure di disabilità acquisite, incidenti stradali gravi o situazioni analoghe legate magari a qualche altra patologia subentrante. Pensiamo, non so, a un soggetto con insufficienza renale che quindi è costretto alla dialisi e quindi in attesa di trapianto. Diciamo che quindi il nostro target, la nostra specialità sono proprio questo tipo di persone, che noi trattiamo sia a livello ambulatoriale, lì dove è possibile, e nei casi più complessi, più particolari, nel senso di un'assenza fondamentalmente di collaborazione del ragazzo o della persona stessa. Quindi magari disabilità particolarmente abbastanza gravi. Importanti, ecco, le trattiamo in anestesia generale, fondamentalmente si dice in narcosi, quindi con un ricovero tipo un day hospital, e quindi si fanno le terapie del caso nell'arco di quelle 2 ore che dura grosso modo l'anestesia generale, e al termine di questo, una volta che è risvegliato il paziente, rimane nella struttura ospedaliera per alcune ore fino normalmente al tardo pomeriggio, e viene rilasciato tranquillamente a casa e ritorna nella sua vita tra virgolette normale. Certo, con numeri importanti, perché strutture in grado di occuparsi di pazienti di questo tipo ce ne sono pochissime proprio nel Veneto, tanto è vero che più di metà dei nostri pazienti che afferiscono sono persone che vengono al di fuori del territorio dell'ULSS 16 di Padova. Pensiamo che l'ULSS 16 Padova consta grosso modo di 400.000 abitanti, è la più grande del Veneto. Ciò nonostante noi abbiamo metà dei pazienti che vengono da USL non solo limitrofe, ma anche, non so, da quella di Belluno, per fare un esempio d'altro, perché strutture specializzate su questo tipo di odontoiatria sono veramente poche, anche perché necessitano ovviamente di un supporto logistico ospedaliero. Certo, un supporto logistico ospedaliero, quindi non il semplice studio come siamo abituati a vedere. Noi abbiamo il classico semplice studio che lei lo vede all'interno del poliambulatorio, però abbiamo un'equipe poi di professionisti, pensi solo al discorso degli anestesisti, che ci possono mettere in condizioni di intervenire in anestesia generale, in condizioni di sicurezza, quindi abbiamo il gruppo delle sale operatorie, e poi abbiamo le degenze, anche se per poche ore, o al massimo in casi particolari il pernotto di una notte, insomma. Certo. Quindi utilizziamo anche i posti letto nel reparto di pediatria. Quindi insomma c'è un coordinamento molto più complesso. Non è così semplice come sembra magari anche la popolazione, perché bisogna coordinare più specialisti. Non solo, a volte nel corso delle anestesie generali prendiamo la palla al balzo per fare anche dei check-up diversi, ad esempio un'ecografia, piuttosto che una visita ORL, piuttosto che addirittura una visita oculistica. Quindi bisogna coordinare i vari specialisti per farli rientrare in quell'ambito di quell'ora e mezza, 2, a subentrare oppure anticipare il nostro intervento, e quindi dare il massimo in quel tempo. Quindi insomma voi ottimizzate anche, perché ovviamente un'anestesia non è una passeggiata. No, non è una passeggiata. E quindi qualora ci fosse un paziente che avesse bisogno anche di altre cose, è inutile poi magari ripetere un'anestesia piuttosto che farlo magari fargli subire in qualche modo visite anche e questo si fa complicate. soprattutto in età pediatrica per il discorso delle tonsille e delle adenoidi, oppure così delle visite a livello dell'orecchio, quindi per presunte otiti o d'altro. Poi nell'età adolescenziale, nella prima giovinezza, nelle ragazzine per il discorso dell'eventuale sviluppo o meno, quindi ecografie di tipo pelvico che ci fa appunto il radiologo, oppure altre situazioni tipo vi dicevo quella oculistica, per cui durante l'anestesia generale l'oculista fa una visita. E quindi l'oculista riesce a... Sì, si riesce a fare una gran parte dell'esame del fundus ed altre cose, Quindi questo a beneficio anche sicuramente del paziente stesso e della tranquillità. Perché immagino che, a proposito di tranquillità,
l'approccio anche debba essere diverso per questi pazienti, quando non si può, cioè quando non si fa l'intervento in anestesia, sì, bisognerà avere, immagino, insomma, delle accortezze. Diciamo che in odontoiatria ci vuole molta pazienza da parte dell'operatore in genere. A prescindere, lo sappiamo tutti. A prescindere. Diciamo che nell'odontoiatria cosiddetta speciale, cioè quella che si occupa di questo tipo di utenti fragili, la pazienza deve essere triplicata quantomeno. E quindi i primi ad avere un atteggiamento adeguato dobbiamo essere noi e cerchiamo che, appunto, anche durante la giornata di avere il momento che non sia in presenza del paziente, certo, perché siamo umani anche noi, quindi possiamo. Ci sarà anche una formazione di un certo tipo, no? Per una questione di assistenza piuttosto che. Diciamo. Perché poi immagino che ci siano anche le famiglie, non sono persone ovviamente che vanno. Esattamente. Quindi c'è la gestione di essere rassicurati. Esattamente, la gestione è molto complessa proprio per il discorso anche psicologico dei familiari, insomma è inutile negare che il familiare di questi ragazzi molto spesso ha un livello di apprensione che è mediamente alto e quindi percepisce subito innanzitutto la disponibilità professionale ed anche umana degli operatori. E anche, sì, perché mai come in questo caso si affida magari il proprio figlio piuttosto che il proprio parente al medico. Sì, no? sì, proprio totalmente. E quindi sono anche fra l'altro persone abituate fin dai primi mesi di vita del piccolo a frequentare anche istituti di riferimento a seconda della patologia cromosomica o meno che il bambino ha, e quindi è gente che è abituata a girare ospedali non solo a livello nazionale ma anche europeo molto spesso. Quindi certo. La difficoltà. Sono anche persone in grado, cioè che vedono subito, insomma, la capiscono qualità, e percepiscono immediatamente se c'è qualità o non c'è qualità. Ecco, sono soprattutto pazienti pediatrici o voi continuate a seguirli anche nelle fasi E noi continuiamo successive? a seguirli in tutte le fasi, nel senso che la nostra specialità, tra virgolette, è l'età pediatrica. Noi abbiamo oltre 500 bambini con gravi disabilità in terapia e 1400 normodotati, per cui io fin dall'inizio ho fatto sì una scelta di percorso terapeutico odontoiatrico non esclusivamente rivolto al bambino disabile, ma l'ho integrato col bambino normodotato. Quindi il bambino normodotato può venire da voi in che situazioni? No, facciamo la classica odontoiatria pediatrica per il normodotato, e solo che a livello proprio organizzativo mettiamo, non so, un bambino con disabilità alternato a un bambino normodotato, e questo ha sicuramente un impatto migliore anche a livello psicologico, non solo nel bambino e nel parente, ma anche e soprattutto nel personale. Certo, insomma diventa anche un ambiente un pelino più rasserenante. Io credo che sia oggi anacronistico curare bambini con disabilità in ambienti esclusivamente dedicati alla disabilità. Il centro deve essere un centro d'eccellenza per la disabilità, ma devono accedere anche altri bambini proprio per cercare di fare quell'integrazione che ormai da più di 20 anni facciamo anche a livello scolastico. E poi insomma io ho un po' questa teoria che laddove diventa quotidiano, no? Vedere anche persone diciamo diverse, sì.